Veneziani stangati dalla polizia municipale, a salvarla non basta che parte del suo territorio sia la laguna. Tra autovelox e velocar, impossibile all'automobilista veneziano sfuggire ai controlli ed ecco fioccare multe per eccesso di velocità, passaggio con il rosso, soste vietate e chi più ne ha più ne metta. Da quello che ho sentito dire io, e non si può dire adesso per televisione, gli ausiliari hanno una provvigione su quello che riguardano le multe. Dunque sono scatenati. È così che Venezia finisce nella top 10 delle città più multate secondo una classifica del Sole 24 Ore. Al terzo posto tra i capoluoghi di provincia più spietati del Veneto, prima di lei solo Treviso e Rovigo. Io colpevole, a Mestre un parcheggio gratis non si trova neanche a pagarlo oro. Venezia è città d'acqua per definizione, è però la terraferma che contribuisce al bilancio dell'amministrazione con un fatturato dato da multe per quasi 16 milioni di euro, praticamente circa 100 euro per patentato. Qualcuno rimane sorpreso del primato non proprio piacevole per il cittadino, ma poi... No, non ne avevamo idea. No, non lo sapevo, comunque bene a sapersi allora. Ne è stupito oppure no? No, perché vedo sempre tanti vigili comunque, quello sì, a volte nel Corso del Popolo li vedo spesso. E se i mestrini incolpano l'amministrazione per una viabilità complicata che li fa sbagliare e multare, chi viene da fuori è tra i più colpiti. Venendo da fuori onestamente trovo dei problemi, ad esempio per trovare posteggio e anche con le ZTL. Ogni tanto capita di prendere qualche multa.